Di Salvatore Quasimodo a un poeta nemico Sulla sabbia di Gela, colore della paglia, mi stendevo fanciullo in riva al mare antico di Grecia, con molti sogni nei pugni stretti e nel petto. La, eschilo esule, misurò versi e passi sconsolati. In quel golfo arso l'aquila lo vide e fu l'ultimo giorno. Uomo del nord, che mi vuoi minimo, ho morto per tua pace. Spera, la madre di mio padre avrà cent'anni a nuova primavera. Spera, che io domani non giochi col tuo cranio, giallo per le piogge.